nostalgia per quando si è giovani è nostalgia di libertà. Nella libertà è compresa la possibilità di creare un futuro. Non si può vivere senza radici e non si può vivere senza futuro. Eppure siamo costretti in un presente che sembra essere l'unica opzione reale e possibile. Imprigionati perché sempre colpevoli. Siamo colpevoli se facciamo, colpevoli se non facciamo, colpevoli se parliamo, colpevoli se non parliamo. Siamo colpevoli a prescindere. Costretti all'immobilità dalle catene della sfiducia. Zitti e buoni, questo ci dicono. Soldatini obbedienti in balia di forze a loro sconosciute. Lavoratori senza paga e diritti. Imprigionati in ruoli precostruiti. Obbligati alla passività. Condannati per la loro creatività e fantasia. Premiati per il loro silenzio e la loro indifferenza. Essere e sentirsi ascoltati è forse pretender troppo nel mondo in cui viviamo oggi. Ci accontenteremmo anche soltanto di essere oggetto di curiosità, ma non beneficiamo neppure di questo sconto di pena. Privati di visioni di futuro, perché un mondo vecchio si è arrogato il monopolio dell'orizzonte. Al limite si contrabbandonano prospettive rassicuranti perché tanto ci pensano loro che sanno come si fa. Lettera di un prete adulto, almeno anagraficamente, affidata a una bottiglia e consegnata alle onde durante la navigazione. Io non lo so come si fa, non l'ho mai saputo. Si va avanti per errori e tentativi, e insieme, altrimenti andare è solo un'illusione. Sono stato giovane anch'io, la prima volta che questo pensiero si affaccia dentro la testa, per un attimo manca il fiato. È come svegliarsi e scoprire che fuori dalla finestra adesso c'è un altro mondo, perché sono anzitutto gli occhi che lo guardano ad essere cambiati. E alla fine non è poi così male scoprirsi adulti, almeno anagraficamente. Gran parte della mia vita da prete è stata accompagnata da un coinvolgimento diretto in mezzo ai giovani. Poi, a un certo momento, questo legame è stato vissuto in modo più immediato, una sorta di distacco, guardandoli un po' più da lontano. Mi è sembrato normale, l'età mi ha posto fuori dal loro mondo, ma le cose cambiano e all'improvviso, inaspettatamente, il contatto è tornato ad essere più diretto. Una lunga parabola, iniziata più di 20 anni fa e la cui fine mi è ignota. In questo tempo ho imparato molto dai giovani, ma c'è un insegnamento che svetta sopra tutti gli altri. Prima di tutto, hanno bisogno di percepire che uno gli vuole bene. Così come sono, casinisti e disordinati, predisposti all'errore e a deludere, entusiasti di sogni impossibili e rinchiusi in apatie insopportabili, ma con tutta la meravigliosa prepotenza della vita che si genera e che rigenera. E sempre capaci di sorprendere, con insospettabili lampi di genio, imprevedibili slanci di generosità, impensabili visioni di futuro. Senza di loro non ci sarà nessuna transizione, non troverà spazio nessun reale cambiamento, non ci si avvierà verso un mondo migliore e in ogni possibile orizzonte si celerà l'assoluta inconsistenza del miraggio. Imparare a volergli bene è la scintilla necessaria perché l'incendio si propaghi. Cari adulti, come me, non si tratta di mollare l'osso, ma soltanto di imparare a condividerlo, perché ci si salva solo insieme. E se l'unica barca su cui tutti stiamo pensa di poter fare a meno dei giovani, avrà come unico destino sicuro il naufragio. Ma prima delle rotte per navigare verso porti sicuri, delle bussole necessarie a non perdersi, delle vele per imbrigliare e farsi complici i venti, impariamo a volergli bene. Il resto verrà con sé, senza paura di vedere issata sul pennone più alto la bandiera dei pirati. Dio, mio salvezza,
A te grido ogni ora del giorno, è un gemito solo la notte. Ti raggiunga la mia preghiera, al mio pianto accosta l'orecchio. Sono un grumo di mali e sventure, la mia vita si avvia alla tomba. Ormai in fila, contato tra quanti, sono prossimi a scendere sottoterra. Uomo senza più forze mi sento. Coi cadaveri è il mio giaciglio, con gli uccisi già stesi in fosse, tra i morti che più non ricordi, da tua mano recisi per sempre, ormai chiusi nel buio sepolcro. Fossi tu a gettarmi laggiù, nelle tenebre e regni di morte. Tu rovesci su me la tua collera, ed il gorgo dei tuoi amarosi mi risucchia più giù nel profondo. Mi strappasti a tutti gli amici, mi facessi per loro un orrore, un ostaggio io sono ormai, cui è chiusa ogni via d'uscita, mi consuma gli occhi il pianto. Tutto il giorno ti chiamo, Signore, a te stendo le vuote mie mani. Fai tu qualche prodigio per morti, mai si levano le ombre a lodarti. Dalle tombe qualcuno ti canta. I sepolcri vi celebran forse il tuo amore o la tua bontà. O le tenebre forse conoscono e conosce la terra l'oblio, la salvezza e le opere tue. Ma io voglio ancora gridare da te attendere, o Dio l'aiuto. Fin dall'alba ti assale la voce. O Signore, perché mi respingi? Ma perché mi nascondi il tuo volto? Mi fu triste perfino l'infanzia. Infelice io sono e malato. Il terrore di te mi opprime. Su me rulla il tuo furore. Mi annientano i tuoi spaventi. Tutto il giorno da sempre mi avvolgono come massa di acque compatte, mi si stringono intorno insieme. Tu mi hai tolto amicizie e amori, solo amica mi resta la notte.